Giurami che noi non faremo la stessa fine E avremo anche un bambino? Sì, sì, certo Come lo chiamiamo? Pensavo come mio padre, Giuseppino Sì, così poi lo chiamano Pino Tu ti cognome fai Marino, Pino Marino Ma ci vuole una cosa più classica, no? Un nome più... Ce l'ho, Ruben E che ha un nome classico? Ruben è un bel nome, a parte che ricorda il padre Poi comunque c'è la R di Roberto e la B di Bea È perfetto, prova a chiamarlo Ruben No, così, un pochino più forte, no? Ruben Con decisione, se no quando viene Ruben Nanna Eccolo E papà E papà Ma a parte che ricorda il padre Poi comunque c'è la R di Roberto e la B di Bea È perfetto, prova a chiamarlo Ruben No, così, un pochino più forte, no? Ruben Con decisione, se no quando viene Ruben Banana Lai, tu guarda! Per tu? E' paci? Gelo! E' paci? Esa E' paci? Grazie a tutti